Il Militar Soldato E mi hanno già promosso con due S, punta di esclamazione, recluta semplice e faccio tanti esercizi sportivi E se son pallida, senza colori, non voglio dottori, non voglio dottori E se son pallida, come una strassa, finassa, finassa e piassi Passi di scattare tutti in fila, adonata Ma tu sei un topo Proprio così, si vede molto Poche chiacchiere Sì, signor, signor sergente Attenti, riposo Attenti, riposo E riposiamoci E riposo